2, 1, vai, tornante sinistro, 20, sinistra 3, in, destra 2 lunga, 2 lunga e sinistra 2, 2, 2, 20, destra 4 meno corta, 4 meno corta, per sinistra 6, destra 3, 20, destra 3 lunga, in, sinistra 4, per destra 3 più tieni, in, sinistra 3, 3, mi senti? Sì, sì, 3, 3, in, sinistra 2, in, destra 3, destra 3, in, destra 2, in, sinistra 3, apre, 3 apre, finirei, destra 4, per destra 2 segno, vai, 2 segno, vai, 20, sinistra 4 taglia, 4 taglia, sinistra 3 meno gira, al segno, al segno 3 meno gira, per, destra 3, doppia dritto taglia, 3, doppia dritto taglia, destra 6, e a rail sinistra, 3 meno doppia, 3 meno doppia, sporco, destra 3 lunga, allo stiazzo vai, come è questa? 3 lunga stiazzo vai, a rail destra 3 tieni, e, sinistra 3 più, sinistra 3 più, per, destra 6, in, sinistra 4 taglia, per, destra 2 più tieni, 2 più tieni, in, sinistra 2 girapre, 2 girapre, madonna, io cane, sinistra 5, e destra 5, in, sinistra 3 più, 3 più, per, destra 4 piena, porco 3 più, 4 piena? Sì, 50, sinistra 4 taglia, compressione, 50, sinistra 6, e destra 4 più lunga, in, sinistra 4 meno occhio, 4 meno occhio, porchissima, in, destra 4 meno, 50, stacca a destra 2 gira, stacca a destra 2 gira, che qui ci sarà il mio santo e il maiale di più, sporchissima, 50, al palo sinistra 5, e 50, al rail, sinistra 4 meno doppia, 4 meno doppia, e, destra 5, compressione, 5 compressione, e, sinistra 5 corta, 20, destra 5, al palo stacca, sinistra 2 più, stacca 2 più, in, destra 3 meno doppia vai, 3 meno doppia vai, 20, sinistra 6 tossata, 6 tossata, per, al palo sinistra, 4 più, 4 più, 50, destra 5, stacca poco, e, sinistra 4 vai, e, 4 vai, destra 6, 150, l'acqua, sinistra 5 corta doppia, 5 corta doppia, stacca a destra 2, non ce n'è più, eh, non ce n'è più, non ce n'è, stacca a destra 2, sinistra 6, destra 5, rail, destra 5 meno, 5 meno, 50, al segno stacca, sinistra 2 gira, segno 2 gira, destra 5 per, sinistra 5, per, destra 6, ai cartelli, destra 2, 2 tempi, apre 4, 2, 2 tempi, apre 4, 4, apre 4, in, sinistra 4 doppia, 4 doppia, e, destra 4, per, sinistra 2 gira, 2 gira, destra 6, rail, diventa 4 tieni, tenere, in, sinistra 3, per, destra 6, 6, e, sinistra 4 corta, e, destra 3 taglia, 3 taglia, occhio sporca, sì, sinistra 4 più, per molta attenzione, attenzione, sinistra 3 in, inversione destra, all'albero destra 4 meno, albero 4 meno, in, sinistra 3 meno, dopo, addosso, chiude poco, per, destra 4 meno, lunga, 4 meno, lunga, 20, sinistra 6, diventa inversione sinistra, occhio sporchissimo, destra 2 doppia, sporco uscita taglia, 20, dopo dosso sinistra 4 lunga lunga, meno lunga lunga pianta vai, cartello destra 6 e sinistra 4 20, destra 3 più taglia, sporco attenzione, sporco vanni, sinistra 5, in destra 4 taglia sporco, sporco in destra 6 e sinistra 3 e destra 3 forza taglia e sinistra 3 meno, 20, sinistra 4 meno e destra 4 più forza taglia, per sinistra 4 apresale, 4 apresale, in destra 5 meno e ringhiera, sinistra 4, ringhiera, sinistra 4, in destra 3 taglia sporco, taglia sporco, 3, 3, 3, sinistra 4 lunga, al palo 20 destri diventa 3 taglia e sinistra 6 e destra 3 taglia sporchissimo qui diventa 3, destra 3 tieni e sinistra 2 lunga apre, in destra 5 diventa 3 tieni, diventa 3 tieni, 100, sinistra 2 gira, 2 gira, destra 3 più vai, 20, al palo sinistra 3, per sinistra 3, in destra 4 lunga, molta attenzione, stacca, tornante destro, stacca, tornante destro, pulito, pelosi, tornante sinistro, 20, sinistra 5 stacca, destra 2, in sinistra 4 più, stacca, sinistra 2 su ponte, 100, piazza ritarda, destra 4, per, destra 6, al cartello, stai sinistra, destra 5 diventa 3, 5 diventa 3, e sinistra 4 più, 4 più, in destra 4, e sinistra 3 meno, 3 meno, ai blocchi, destra 3 più, per, sinistra 3 due tempi, 3 due tempi, e, destra 3 più doppia, sconnessa, 3 più doppia, sconnessa, e, sinistra 3 più doppia, rail, 3 tieni, 3 più doppia, rail, tieni, in, destra 4 meno, 2 tempi, 4 meno, 2 tempi, per, sinistra 3 corta, 3 corta, per, destra 4 meno, vai, 4 meno, vai, 50, dopo cartello, stacca, destra 3 chiude, e, sinistra 3 meno, gira, finirei, vai, in, destra 5, sconnesso per, destra 4 meno, in sinistra, 3 meno, tieni, 3 meno, tieni, e, destra 3 su ponte doppia, 3 su ponte doppia, per, sinistra 3 meno, apre 5, 3 meno, apre 5, 50, 50, ritarda, destra 2 gira, 2 gira, 50, sinistra 3 meno, buttati dentro, 50, compressione,